5, 4, 3, 2, 1, vai 50, destra 3 più, per sinistra 3 più, subito destra 3. 40 tossati, sta largo sinistra 3 più, no, subito sinistra 3 meno chiude, subito 3 meno chiude, 100, destra 3 più, 2 volte, subito sinistra 2 corta, subito destra 3 no, 3 più, subito sinistra 2 più, più chiude, per destra 3, apre lunga lunga, sinistra 3, apre lunga lunga, in arraia il sinistra 2 gira no, arraia il 2 gira no, in destra 3, per attenzione brutte, sta largo sinistra 3, avvallamento chiude, e sta largo destra 2 più, più chiude sporca, 200, meno 2, sta largo destra 3 meno meno, per sinistra 3 no, per 3 no, 70 a vista, sta largo destra 2 più, più corta, buona, subito sinistra 2 più, no, subito 2 più, no, per accenno destra, in accenno sinistra, ricorda l'albero anticipa, sporco taglia 2 più, chiude, 50, pivio destra 2 più, chiude, chiude corta, non sfiora, per accenno sinistra meno meno lungo, diventa sinistra 2 più più, diventa 2 più più, per destra 3, in ritardo molto, accenno sinistra 2 più, chiude, subito, tornante destra, chiude, 50, meno 3, sta largo sinistra 2, chiude corta, no, subito, attenzione destra 2 più, più, apre, 20, sta largo sinistra 2 più, più, vai, subito a re, sinistra 2 più, chiude gira, 2 più, chiude gira, 30, destra 3 lunga lunga tieni, bravo Stefano, 3 lunga lunga tieni, 30, ritardo a re, sinistra 2 più, chiude, poi apre, 2 più, chiude, poi apre, 20, destra 2 più, più, terra lunga lunga, occhio, chiude, chiude, sta interno in uscita, 80, sconnessi, e ritardo a occhio, la staccata alla sieppe, destra 2 chiude, no, 40, stai largo, sinistra 2 più, chiude, no, subito, destra 2 più, più, lunga, 100, sconnessi, meno 4, a re, ritardo a sinistra 2 più, gira, chiude, terra, brutta, no, a fine, 2 più, gira, chiude, terra, brutta, no, a fine, 30, e accenno destro, 50, vista, via, barriera, entra a destra, lassù, barriera, entra a destra, 50, sconnessi, meno 3, accenno destro, meno, chiude, ma vai, in sinistra 3, chiude, occhio, subito tornando a destra, gira, vai che buona, tieni, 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 per, stai largo, sinistra 2 più, chiude, no, e accenno destro, subito tornando a sinistra, lungo, chiude, per, destra 2 più, gira, no, 40, stai largo, sinistra 2 più, chiude, corta, 2 più, chiude, corta, subito destra 2 più, gira, subito 2 più, gira, per, molta attenzione, accenno sinistra, lungo, chiude 2 meno, occhio, scivola, mochi, subito, destra 2 più, gira, chiude, no, a fine, no, a fine, per sinistra 2 più, chiude, poi apre, 300, stesso tempo, stai largo, sinistra 3, lunga, chiude un po', 40, stai largo, destra 2 più, chiude, no, 150, stai largo, sinistra 3 meno, meno, vai, no, 3 meno, meno, vai, no, 60, e accenno sinistro corto, in destra 3 meno, meno, per sinistra 4 no, per 4 no, in destra 3 più, e accenno sinistro, su, dosso, stai, destra, salta, sa che si salta, oh, meno 2